Gamma App. Radio Zigbee. Aggiungere un modulo a una rete Zigbee esistente. 1. Aprire la rete Zigbee, premendo una volta il tasto Connect di un modulo già in rete. Di conseguenza, il LED di tale ricevitore lampeggia velocemente per indicare che la rete è aperta, pronta a ricevere connessioni. 2. Sul modulo da aggiungere alla rete premere il pulsante Connect. Di conseguenza, il LED del nuovo ricevitore lampeggia lentamente. Il LED su entrambi i ricevitori lampeggia una volta per confermare l'accoppiamento. Tutti i moduli sono ora sulla stessa rete Zigbee e possono comunicare tra loro. Per rimuovere un modulo da una rete Zigbee esistente è sufficiente premere il suo pulsante Connect per disconnetterlo dalla rete, cancellando l'identificativo della rete Zigbee. Connect per disconnetterlo dalla rete.